La Nona Eregia Ma perché, se è possibile trascorrere questo po' d'esistenza come all'oro? Il verde un po' più cupo di tutto l'altro verde, le piccole onde ad ogni margine di foglia, sorriso di brezza. Ma perché costringersi all'umano e, evitando il destino, struggersi per il destino? O non perché non ci sia felicità. Questo affrettato godere di cosa che presto perderai, non per curiosità o per esercizio del cuore, questo anche nell'auro sarebbe. Ma perché essere qui è molto? E perché sembra che tutte le cose di qui abbiamo bisogno di noi, queste effimere, che stranamente ci sollecitano, di noi, i più effimeri. Ogni cosa una volta. Una volta soltanto. Una volta e non più. E anche noi, una volta. Mai più. Ma quest'essere stati una volta, anche una volta sola, quest'essere stati terreni, pare irrevocabile. E così ci affanniamo. E lo vogliamo compiere. Vogliamo contenerlo nelle nostre semplici mani, nello sguardo che ne trabocca e nel cuore che non ha parola. Lo vogliamo diventare. A chi darlo? Meglio tenere tutto, per sempre. Nell'altro rapporto, al di là. Ahimè, che cosa portiamo? Non il guardare che qui lentamente imparammo. E nessun avvenimento di qui. Nessuna. Allora le pene. Allora soprattutto quel senso di peso. Allora la lunga esperienza d'amore. Allora soltanto quel che è indicibile. Ma poi, fra le stelle, che farne? Sono tanto meglio indicibili loro, le stelle. Anche il viandante, dal pendio della cresta del monte, non porta a valle una manciata di terra, terra a tutti indicibile, ma porta una parola conquistata, la genziana gialla e blu. Forse noi siamo qui per dire casa, ponte, fontana, porta, brocca, albero da frutti, finestra, al più, colonna, torre. Ma per dire, comprendilo bene, per dire le cose così, che a quel modo esse stesse nell'intimo mai intendevano d'essere. non è forse l'astuzia segreta di questa terra che sa tacere quando essa sollecita gli amanti così che ogni cosa, ogni cosa si esalta nel loro sentire? soglia. Pensa che per due che si amano logorare un po' la propria soglia di casa, già alquanto consunta, anche loro, dopo dei tanti di prima e prima di quelli di dopo, leggermente. Qui è il tempo del dicibile, qui la sua patria parla e confessa. Sempre più vengono meno le cose quelle da viversi, perché ciò che le butta per sostituirle è un fare alla cieca, un fare sotto croste che docilmente saltano appena che l'interno lavorio dà fuori e si pone altri limiti. Tra i magli resiste il nostro cuore, come resiste la lingua tra i denti che resta tuttavia tutto malgrado per lodare. Loda l'angelo il mondo non quello indicibile, con lui non puoi sfoggiare splendore di sentimento. Nell'universo dove egli sente più sensibilmente tu sei novizio e allora mostragli quello che è semplice, quello che plasmato di padre in figlio vive cosa nostra alla mano e sotto gli occhi nostri. Digli le cose. Resterà più stupito, stupito come rimanesti tu dinanzi al cordaio a Roma o al vasaio sulle rive del Nilo. Mostragli quanto una cosa può essere felice, quanto innocente è nostra e come financo il dolore che piange puro si induce a forma, serve da cosa o muore in farsi cosa e beato al di là sfugge il violino e queste cose che vivono di morire lo sanno che tu le celebri passano ma ci credono capaci di salvarle noi che passiamo più di tutto. Vogliono essere trasmutate entro il nostro invisibile cuore infinito in noi qualsia quel che siamo alla fine. Terra non è questo quel che tu vuoi? Invisibile risorgere in noi? Non è questo il tuo sogno d'essere una volta invisibile? Terra invisibile? che è mai se non trasmutamento quello che si pressante ci commetti? Terra tu cara accetto credi non ci sarebbe più bisogno delle tue primavere per guadagnarmi a te una una sola e fin troppo per il sangue da lungi e senza nome io mi dichiaro a te tu eri sempre nel giusto e la tua santa pensata è la confidenza con la morte vedi? io vivo di che? né infanzia né futuro vengono meno innumerabile esistere mi scaturisce in cuore Rainer Maria Rieke ecco ecco